L'amore è una cosa che non si può fingere di provare. Sai, stavo ripensando a quello che mi hai detto stamattina e a quella cosa sull'amore che non si può fingere di provare. Tu sai quante volte mi sono rifugiato nel ricordo di noi due? Tu sei il miglior padre che si possa desiderare, eh? Ma mi distrugge pensare che sarei da solo. I miei sentimenti per te non sono mai cambiati, Clelia. Io non ho mai smesso di amarti. Andiamo. Anch'io. Ho detto andiamo. Avevo capito che ti amo. Anche io. La mia vita è tutta un'attesa. Prima ho aspettato di incontrarti. Poi ho aspettato che tu ti innamorassi di me. Per questo sono bastati pochi giorni. Davvero? Forse. Poi ho aspettato che tu tornassi. I mesi. I mesi più lunghi della mia vita. Adesso aspetto di poter rubare un istante questa racconto. Praticamente vivo in attesa di te. Avevi bisogno di qualcosa? Di te. Come sempre. Per me è un pensiero costante. Ci siamo sempre l'uno per l'altro. E tu sei sempre nei miei pensieri. Tu sei la cosa più bella che mi sia mai capitata. Mi sono sempre a te. Perché mi fai vedere le cose con occhi diversi. Il mio occhio è più bello del mondo. Come stai? Bene. Non faccio che sorridere e sospirare. Sospirare e sorridere. Ma tu sorridi sempre. Se non fossi salita tu sarei sceso con una scusa per salutarti. Ma non posso farci niente. Continua a pensare a noi e a quello che sta succedendo. E al fatto che è tutto vero. A proposito. Non riuscirò più a guardare questa scala con distensione. Va bene così. A me basta sapere che mi ami. Perché mi ami, vero? Io ti amo da morire. E tu te. Non ci riesco. Ma non potremo più tornare indietro. È questo quel cammino. Sì. Lo capisco. Posso offrirti solo al mio cuore, niente di giù. Per questo. Il viaggio. Per questo. Per questo. Io ti amo da morire. Per questo. Per questo. No, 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 no.